2, 1, vai! Sinistra e ridarda a destra 2 i gudi 30, attenzione al palo tornante sinistro Per destra veloce e lunga 30, al bivio destra 2 con terra 30, a rail sinistra 3 media 40, destra 3 più corta Per sinistra 2 E sinistra 3 lunga E attenzione sinistra 2 più sporca E subito ridarda a destra 2 i gudi In sinistra 2 più In altissima destra 2 più 50, sinistra 3 30, destra 3 meno In sinistra 3 E attenzione subito Ridarda a sinistra 2 più Luca Sinistra 2 più Luca 50, a sinistra 3 meno, chiudi alla fine Per destra 3 meno lunga In due tempi In due tempi vai 50, a rail sinistra 2, chiudi gira In destra veloce 30, a rail attenzione sinistra 3 E subito ridarda a destra 2 e chiudi Con anticipa a destra 3 50, a rail sinistra 2 Apri Per destra veloce 50, a sinistra 3 più E attenzione subito Ridarda a destra 2 e chiudi Per destra veloce 50 scollesso A rail sinistra 3 e meno Luca Gira con dosso Per ridarda a destra 2 e chiudi 20, a sinistra 3 Sinistra 3, in destra 3 A rail sinistra 3 meno, chiudi a rosso 30, attenzione sinistra 2 e più Per ridarda a destra 2 e chiudi 30, a rail sinistra 3 e chiudi alla fine 50, anticipa a sinistra 3 Per anticipa a destra 2 e chiudi In sinistra 2 e più lunga Lunga 30, attenzione Sinistra 3 lunga e chiudi alla fine Per destra 2 e più stai dentro Stai dentro In sinistra veloce Per ridarda a destra 2 Ridarda a destra 2 50 Destra veloce 50 A rail sinistra 2 e più Sinistra 2 e più 2 tempi 2 tempi 30, destra 4 Destra 4 vai E destra 3 e chiudi alla fine Chiudi alla fine 20 Sinistra 3 meno, lunga Gira Sinistra 3 meno, lunga Gira Per destra 3 meno, meno sei dentro 50 Al palo sinistra 3, meno sei dentro 100 Sinistra 3 e più Sinistra 3 e più 20 con destra 3 sconnesso Destra 3 sconnesso 30 Al muro ridarda a destra 2 Chiudi 200 sconnesso 200 sconnesso 200 sconnesso vai Attenzione Alpino, sinistra 2 con terra Sinistra 2 con terra 50 Stai a destra Sinistra veloce Sinistra veloce 100 Sinistra 3 veloce Sinistra 3 veloce 100 Alpino, sinistra veloce Chiudi Alpino, sinistra veloce Chiudi Chiudi 50 Sinistra veloce 100 Al muretto Attenzione Sinistra 3 per destra 3 meno Gira ritarda Per destra 3 meno Gira ritarda Destra veloce Sinistra veloce Destra veloce Ancora sinistra veloce Destra veloce 50 Sinistra 5 Vai Sinistra 5 50 Stai a sinistra Affinerai le destra 4 Affinerai le destra 4 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Destra 4 in due tempi 30 A destra per sinistra 3 meno Sinistra 3 meno Per destra veloce 50 A rail Destra veloce 50 Attenzione Sinistra 3 meno 30 A rail Destra 4 in sinistra 5 In sinistra 5 Vai In destra 5 In sinistra 5 Condosso Condosso 100 A rail Destra veloce Destra veloce Vai 150 Sinistra veloce Vai 50 A rail Destra 3 Destra 3 Per sinistra veloce 50 Alla regione Sinistra veloce Sinistra veloce 50 Sinistra 3 meno Per destra veloce Vai Per destra veloce Attenzione Subito Destra 3 Lunga Chiudi alla fine Lunga Chiudi alla fine In sinistra 4 In destra 4 In sinistra veloce 50 Sinistra veloce In destra veloce In sinistra veloce 50 Stai a sinistra E al segno Destra 3 Meno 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 Subito sinistra 3 Meno In destra veloce 150 Sinistra veloce Per destra 4 Scornesso Per sinistra 4 Al ristorante Destra 3 Al ristorante Destra 3 50 Sinistra 3 Più 3 più Destra 3 Meno 30 Destra veloce Destra veloce 50 Rally Destra 4 Meno Destra 4 Meno Vai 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 E destra 3 Meno Chiudi alla fine 30 Sinistra 3 Più Sinistra 3 Più Per destra 3 Per sinistra 3 E dal segno Destra 2 Più Per sinistra 2 Più Più chiudi Più chiudi Più chiudi In sinistra veloce Per destra veloce 30 Sinistra 4 E dal segno Destra 3 Meno Chiudi scivola Sinistra 4 E dal meglio Destra 3 Meno Chiudi scivola Per sinistra 4 Per sinistra 4 Per sinistra 3 Meno In sinistra 3 Più lunga Scivola Sinistra 3 Scivola Attenzione 30 Destra 3 Al bivio Sinistra 2 Attenzione Stai a sinistra Destra veloce Per sinistra 4 Lunga Sinistra 4 Lunga Per Destra 3 Meno In due tempi In due tempi Vai Per sinistra 2 Più Per destra 4 Per sinistra 3 Per destra 4 Lunga lunga Stai dentro E alla fine Subito sinistra 2 Sinistra 2 Pavè Sinistra 2 Pavè Per destra 2 Pavè Ancora sinistra 2 Pavè Sinistra 2 Pavè 30 Sinistra 4 Sinistra 4 Destra Destra In sinistra 4 Più Per destra 2 Pavè Lunga Gira Destra 2 Pavè Lunga Gira 30 Alla casa Sinistra 3 Meno Avail Destra 3 Meno Lunga Pavè In sinistra Veloce 50 Sinistra 4 Stai a destra Sinistra 2 Più Sinistra 2 Più 50 Arale Destra 3 Pavè E destra 2 Più Pavè In sinistra Veloce Per destra Veloce Attenzione Sinistra 2 Più In sinistra Veloce 50 Destra 3 Chiudi Alla fine Chiudi Alla fine E subito Sinistra 2 Più Subito Sinistra 2 Più Destra E a rail Destra 2 Più Lungo Pavè Destra 2 Più Lungo Pavè In sinistra 5 Vai In sinistra 5 Diolet